Allora, oggi vorremmo fare una predicazione doppia come abbiamo fatto qualche mese fa, perché nel cuore abbiamo avuto la stessa parola, diciamo così, lo stesso messaggio, per cui Antonietta leggerà il passo che ha scelto per oggi e io vi leggerò poi il mio passo, che è simile, ha lo stesso significato e vuole lanciare lo stesso messaggio. Per cui, siccome c'è un'intesa particolare in questo giorno, aprite le orecchie perché evidentemente il Signore ci vuole dire qualche cosa. Magari la prima persona a cui vuole parlare il Signore sono io, magari sei tu, quindi apriamo tutti le orecchie. Va bene? Quante orecchie abbiamo? 2? Apriamole tutte e due. Amen? Amen? Amen. Così come gli occhi, apriamo tutti e due gli occhi. Amen. Intanto è una parola che il Signore l'ha dato a me nel cuore giovedì scorso quando sono andata a pregare, e poi la stessa parola praticamente l'ha confermata, senza saperlo, a Lina Calà, è Geremia 11, e poi stamattina me l'ha ridata. Allora mi sono detta, poi parlando con Carmelo giustamente, abbiamo capito che era un messaggio da annunciare alla Chiesa. È un messaggio per tutti, quindi cerchiamo di capire. Io non lo leggerò tutto perché è un po' lungo, perché mi voglio soffermare su determinate cose, sulla centralità del messaggio. Va bene? Poi a casa leggete la parola intera, perché la parola va letta tutta intera nel contesto, giusto? È Geremia 11. Alziamoci. Io vado leggendo dei versetti saltellanti. Allora, il versetto che sto leggendo adesso è il versetto 3. E tu di loro, così dice l'Eterno, il Dio di Israele, maledetto l'uomo che non ascolta le parole di questo patto. Versetto metà del 4. Ascoltate la mia voce e fate queste cose in base a tutto ciò che vi comando. Allora voi sarete il mio popolo e io sarò il vostro Dio. Poi il versetto 6. Allora l'Eterno mi disse: proclama tutte queste parole nelle città di Giuda e per le vie di Gerusalemme, dicendo: ascoltate le parole di questo patto e mettetele in pratica. Amen? Parola del Signore, vi potete sedere. Intanto voglio ringraziare tutti voi, specialmente i nuovi, che sono i nuovi ma sono vecchi, cioè che sono vecchie sorelle, non vecchie nel cammino, amen. Quindi noi siamo felici, lo voglio dire pubblicamente, noi siamo felici perché Dio regna, Dio vuole questo e Dio l'ha ottenuto. E io veramente ringrazio di cuore Dio per tutto quello che ha fatto in mezzo a noi e dentro di noi. E comunque siano andate le cose, ricordatevi che il Signore ci ha raccolto lo stesso, ci ha radunato, chi in un posto, chi nell'altro posto, ma abbiamo fatto lo stesso cammino. E siamo giunti laddove il Signore voleva che noi arrivassimo, tutti quanti. Quindi veramente ringraziamolo di cuore perché le vie del Signore sono infinite. È infinito è l'amore suo per noi, per tutti noi. Dio continuamente fa dei patti con l'uomo, però molte volte l'uomo trasgredisce, perché dentro di noi c'è ribellione, c'è carnalità, c'è disobbedienza, c'è vanagloria, c'è orgoglio. Però il Signore è pronto, quando noi siamo pronti ad allargare il cuore, a sottometterci alla sua volontà, il Signore è pronto a venirci incontro e ad aiutarci, ad assisterci in ogni cosa e a rinnovare il suo patto, perché è un Dio che non si smentisce mai.
è un Dio, perché quando Dio dice che ti ama, Lui mi ama eternamente. E lo fa veramente. Non è come noi uomini siamo fallaci. Noi diciamo possibilmente ti amo all'uomo o la donna all'uomo, giusto? Ma molte volte noi siamo fallaci. Il nostro parlare è così ambiguo, molte volte, effimero, e vola via senza che noi ce ne rendiamo conto. E molte volte quello che noi diciamo non lo portiamo a compimento, ma le parole che dice Dio rimangono in eterno. Se Lui dice una cosa, quella cosa è. E noi per questo dobbiamo andare avanti. E per questo noi dobbiamo rimanere fedeli al Signore. Perché quando Lui dice una cosa, quando dice tutto ciò che Egli dice è amen. Già in Lui è fatta la cosa. Siamo noi. Ma se noi non vediamo molte volte il risultato è perché il Signore vuole che noi raggiungiamo il tipo di fede che Lui vuole, perché Lui ce l'ha data, quindi noi dobbiamo metterla in pratica quella fede. Molte volte quella fede noi non la mettiamo in pratica. Perché? Perché ci facciamo assalire dai dubbi, dalle perplessità, dai terrori, dalle paure, ci facciamo assalire da tutto ciò che ci può allontanare da Dio. Ma Dio è fedele, e Dio, anche se siamo noi ad allungare i tempi, ma quando Dio dice una cosa, quella cosa è. Noi dobbiamo rimanere fermi in quella cosa. E dobbiamo rimanere fermi in Gesù, perché voi qua non venite per noi, voi dovete venire per il Signore. Tutti quanti, anche io, noi veniamo per il Signore, per onorare il Signore, per dare gloria al Signore. E tempo fa il pastore Carmelo mi faceva riflettere sulla parola onorare. Lui proprio diceva, onorare non è servirlo come noi pensiamo, servire Dio come noi pensiamo. Ecco, perché lui faceva il paragone con onorare, cioè il quarto comandamento, onora il padre e la madre. Onorare significa non disonorare il padre e la madre. Non è tanto il servizio che tu fai, perché a volte non possiamo fare granché. Però l'importante è che tu non vai a vergognare di te, tuo padre e tua madre. È questo l'onore che noi rendiamo a un genitore terreno. Ed è questo l'onore che dobbiamo rendere a Dio. Non dobbiamo far vergognare di noi Dio. Dio ci ha chiamato. Allora noi ci dobbiamo prendere l'impegno con serietà e lavorare con serietà ed umiltà, sottomettendoci veramente a Dio, sottomettendoci alla sua volontà, sottomettendoci alla sua parola, perché ogni qualvolta che noi non facciamo quello che Lui ci dice di fare, o pensiamo di testa nostra, o agiamo di testa nostra, o lasciamo agire la nostra carnalità, la nostra mentalità vecchia umana, la nostra caparbietà, noi rompiamo il patto con Dio Padre Onnipotente. Qua lo dice bello chiaro, la parola dice: maledetto l'uomo che non ascolta le parole di questo patto. Quindi quando Dio ha fatto il patto con il suo popolo, il popolo ha preso tutto il pacchetto, non ha preso solo il patto sigillato, la scritta io mi lego a te, ti lego a me, no, ha preso il popolo, ha preso tutti i suoi comandi. Amen. Cioè non ha lasciato da parte i suoi comandi. Quindi ogni qualvolta che il popolo invece disonora Dio non osservando la sua parola, viene meno al patto e quindi spezza questo patto. Viola il patto. E violare il patto ci conduce alle tragedie, perché già il Signore dice: maledetto l'uomo che non ascolta, maledetto, ma non perché Dio ci maledice, ma perché siamo noi che ci attiriamo, rompendo il patto, noi ci attiriamo la maledizione. Dio ha parlato chiaro e Dio non si smentisce. Quindi tutte le volte che noi disonoriamo Dio, rompiamo il patto. Quindi noi ci attiriamo la maledizione. Quindi quando noi diciamo: ma perché le cose non mi vanno così? Ma perché non mi ascolta? Perché non vedo risultati nella mia vita? È perché noi spesso
viviamo in un regime di maledizione, perché noi abbiamo permesso non a Dio di regnare, ma al diavolo di circuire la nostra vita. Ma Dio parla chiaro, Dio vuole il nostro bene, Dio ci ama di un amore eterno e ancora ci conserva pietà e misericordia, lo leggiamo in Geremia 31, ve lo ricordate questo passo? Quindi dal momento in cui Lui è sempre pronto per usarci misericordia, dipende da noi la benedizione e la maledizione. Amen. Quando noi abbiamo letto quello che leggiamo nel versetto, a metà del versetto 4, cosa abbiamo letto? Ascoltate la mia voce e fate queste cose in base. Guardate, ascoltate la mia voce. E la sua voce che cos'è? La voce è la parola. La voce che viene da Dio è la parola. Dio non ha voce umana, ma ha una voce divina, che è la parola che entra nel cuore, nella mente, nelle orecchie di ogni uomo di buona volontà. E vedete cosa dice? Ascoltate la mia voce e fate queste cose in base a tutto ciò che vi comando. Quindi non è che il Signore ci sta dicendo soltanto ascoltate e basta, e conservate. No, ascoltate e fate tutte queste cose in base a tutto ciò che vi comando. Quindi se noi non ascoltiamo e non facciamo tutto ciò che Dio ci comanda di fare, noi trasgrediamo, noi siamo ribelli. Noi siamo disubbidienti e la ribellione, la disubbidienza sono pericolose nella nostra vita. Nella vita di un cristiano sono pericolose. Dio ci ama, però nello stesso tempo vuole la tua e la mia fedeltà. E vuole che noi rimaniamo fermi in questa fedeltà. Io vi voglio dire una cosa a proposito di fedeltà. Nel 99 ho iniziato ad andare, spesso andavo da Don Gallo, il venerdì ad Aragona. E io ero propensa ad andarmene in Africa, io volevo andarmene in Africa, perché faceva, vabbè Signore, io ti servo, tanto lo stesso ti servo. Tanto, sempre tue sono, e lo stesso ti servo. Ma non capivo la gravità della cosa che gli dicevo al Signore, perché io volevo fare la volontà sua secondo la mia volontà. Cioè, il Signore mi ha preposto a Villalba, ma io me ne volevo andare in Africa. Cioè, lo sapete, là mi è arrivata una voce nel cuore, ad Aragona, mentre si lodava il Signore, mi è arrivata questa voce: rimani nel mio amore, Maria. Io in un certo senso mi sono turbata, poi ho riflettuto, poi ho pregato. Quindi il Signore voleva da me che io rimanessi nel suo amore e rimanessi con Lui dove Lui voleva che io rimanessi, non dove io volevo andare. Per me era la stessa cosa servire il Signore. Dovunque si può servire il Signore, giusto? Non è che ci sono luoghi particolari, anche perché Gesù cosa ha detto? Non si adorerà Dio né a Gerusalemme né su questo mondo, ma in spirito e verità ovunque, giusto? Ma l'adorazione la puoi fare ovunque, ma il lavoro, il servizio è laddove il Signore vuole che tu sia. E siccome il Signore vuole che Villalba veramente sia un fuoco per il mondo intero, allora uniamoci, armiamoci, lottiamo e vinciamo nel nome di Gesù, amen. Quindi gloria a Dio. Ma se io me ne fossi andata in Africa, io non avrei fatto la volontà di Dio, io avrei fatto la mia. Io sarei rimasta fedele al mio amore, non fedele all'amore di Dio, ma Dio mi ha preso in tempo e Dio mi ha fermato, gloria a Dio. Io ringrazio Dio per questo. Quindi quando noi udiamo la voce del Signore, che è la parola, di ogni parola che esce dalla bocca del Signore, noi dobbiamo fare veramente una cosa preziosa dentro di noi. Noi dobbiamo permettere che quella parola ci scavi, che quella parola veramente entra nel profondo dell'anima nostra, che quella parola veramente porti in noi guarigione, trasformazione, rinnovamento, cambiamento. Questo deve essere l'ascoltare la parola.
Questo dobbiamo permettere alla parola, che dentro di noi la parola ci scavi, ci guarisca e ci liberi. Amen. Siete d'accordo? Allora voi sarete, vedete il Signore cosa ci dice? In un primo momento ci dice: maledetto chi non ascolta le parole di questo patto. Nella seconda parte dice: se tu ascolti la mia voce e fai tutto quello che io ti comando di fare, allora voi sarete il mio popolo e io sarò il vostro Dio. Quindi quando noi invece non facciamo la volontà di Dio, facciamo la nostra volontà, noi rischiamo forte, perché noi in quel momento stiamo uscendo dal popolo di Dio. Perché Gesù cosa ha detto? Chi è mia madre? Chi sono le mie sorelle, i miei fratelli? Chi fa la volontà del Padre mio? Quindi noi siamo chiamati a fare la volontà del Padre nostro, che è quella di servirlo, di seguirlo e di fare tutto quello che il Signore ci dice di fare. Ma qualcuno di voi potrebbe dire: no, ma come si fa a fare tutto quello che il Signore ci ordina? Certo, se vivi nella carne non lo puoi fare. Se dai spazio alla carnalità, alla tua mentalità, alla tua vecchia mentalità, e dai spazio al mondo di regnare dentro di noi, è ovvio, non ce la farai mai. Ma se tu invece permetti allo Spirito Santo di ogni giorno rinnovarti la tua vita, di rinnovare la tua vita, e se tu permetti alla parola di regnare dentro di noi e di permettere che la parola ti trasformi, allora sì, ce la farai. A voglia, ce la farai. Perché Dio ha chiamato tutti noi e noi non eravamo chissà che cosa. Non è che eravamo ubbidienti, fedeli, amorevoli, caritatevoli, ma uomini e donne. Eravamo persi in questo mondo. A volte pensavamo bene, a volte pensavamo male, a volte agivamo bene, a volte agivamo male. Non è così. Quando il Signore ci ha chiamato, invece, la parola stessa dentro di noi ci ha dato le sue indicazioni. Amen. Quindi seguendo la parola noi camminiamo sulla traccia di Gesù, sulla via di Gesù, perché noi comunque in ogni tempo, in ogni luogo, noi dobbiamo camminare nella via del Signore e avere i suoi pensieri. Perché il Signore ci rimprovera molte volte, ci dice: i vostri pensieri non sono i miei pensieri, le vostre vie non sono le mie vie. Quindi noi ci dobbiamo uniformare alla via che il Signore ci ha tracciato davanti. La via che è Gesù, giusto? Quindi seguire Gesù e adottare i pensieri del Padre. E come li possiamo adottare i pensieri del Padre? Permettendo che lo Spirito Santo intercede con gemiti ineffabili, permettendo che lo Spirito Santo regni dentro di noi. E uno dei tanti gemiti è anche il parlare in lingue. Quindi se noi permettiamo allo Spirito Santo di regnare dentro di noi, lo Spirito Santo ci permetterà di vivere in comunione con il Signore. E perché lo Spirito Santo conosce i pensieri del Padre. Noi non li conosciamo e non sappiamo cosa fare e come fare, ma Lui sa come agire dentro di noi. Lui ci mette in comunione con il Padre. Amen. E ci dà la rivelazione, perché il Padre si rivela dentro di noi e ci fa comprendere quello che dobbiamo fare. Amen. Ci siete? Sto per finire io. Al versetto 6 leggiamo: allora l'Eterno mi disse: proclama tutte queste parole nella città di Giuda e per le vie di Gerusalemme, dicendo: ascoltate le parole di questo patto e mettetele in pratica. Noi sappiamo che Giuda e Gerusalemme sono stati ribelli. Il re di Giuda, Sedecia, è stato ribelle, non ha creduto ed è stato deportato a Babilonia. Ha visto l'uccisione del figlio, gli hanno cavato gli occhi. Lui ha vissuto una vita miserabile, ma questo perché? Perché Geremia, cioè Dio mandava con costante premura il profeta Geremia, ma non lo ha ascoltato. Anzi, la prima volta ha strappato il rotolo, poi il rotolo è stato rimpiazzato. Ve lo ricordate questo? No? Quindi dopo che è stato rimpiazzato il rotolo, poi in un primo momento ha capito Sedecia che veramente è il profeta di Dio, però lo stesso non l'ha voluto ascoltare.
e gli è finita malamente. Ma non è che il Signore oggi ti manda una parola, domani ti manda un'altra parola e poi ti manda subito in cattività. No, è passato un po' di tempo. Non è stato mandato, non è stato deportato subito. Però quando è arrivato il tempo, gli ha dato tempo, fino alla fine gli ha dato tempo, ma lui non ha voluto ascoltare. Quindi noi invece dobbiamo essere quel popolo che ascolta la voce dell'Eterno, quel popolo che si mantiene fedele al patto dell'Eterno, quel popolo che ascolta le parole del patto e mette in pratica ogni parola. Amen. Passo la parola al pastore Carmelo. Amen. Naturalmente noi abbiamo Gesù che ci aiuta in questo, e meno male. Voglio avvalorare questo discorso perché non è... Quando noi ascoltiamo che il Signore ci parla, certe volte ci pesa. Questo pesare però non è... Capisco che qualche volta può essere difficile ascoltare la voce del Signore e non nego che sarà difficile per ognuno di noi nel futuro, però vedete, l'ascoltare non è solo ascoltare con le orecchie, è ascoltare con il cuore, cioè mettere fede in quello che sentiamo. Quindi se il Signore mi dice una cosa, io la devo fare per fede, non la devo fare perché mi obbliga qualcuno. Va bene? Voi sapete che Dio è lento all'ira e ricco di grazia, significa che Dio in un attimo può avere un nervoso per come noi ci comportiamo, ma è veramente un attimo. Dopodiché è ricco di grazia, che è diverso da Carmelo. Carmelo è al contrario, Carmelo è ricco di ira e povero di grazia, quindi rassegnatevi, devo modificare il mio carattere in questo, però, e quindi qualche volta magari mi arrabbio con voi, ma perché io pretendo che i figli di Dio si muovono in una certa maniera, diano una certa testimonianza, e soprattutto io quando mi ammazzo la vita a dirvi le cose, io non ve le dico per me, non ve le dico per la Chiesa, non ve le dico tra virgolette neanche per il regno dei cieli, già l'avete guadagnato il regno dei cieli, io ve lo dico per la vostra vita. E in merito a questo vi voglio leggere Esodo capitolo 1 versetto 15. Il re d'Egitto parlò anche alle levatrici ebree, delle quali si chiamava Shifra e l'altra si chiamava Puha, e disse: quando assisterete le donne ebree partorienti e le vedrete sul sedile del parto, se è un maschio uccidetelo, ma se è una femmina lasciatela vivere. Ma le levatrici ebbero timore di Dio e non fecero come il re d'Egitto aveva loro comandato, e lasciarono in vita i bimbi maschi. Allora il re d'Egitto chiamò le levatrici e disse loro: perché avete fatto questo e avete lasciato in vita i bambini maschi? Mi voglio fermare un attimino qua. Dì alla persona accanto a te: chi è il tuo faraone? Il faraone è una personalità diabolica per il quale le levatrici sicuramente hanno avuto paura. E sicuramente ognuno di noi ha paura del proprio faraone. Il diavolo spesso viene con una bella corona e si fa vedere che è re e fa vedere che comanda lui e ci fa tremare. E spesso la sua voce può essere più potente di quella di Dio. Non sto dicendo una fesseria, perché Dio permette questo, può permettere questo, che la voce del faraone sia più forte della sua. Ma perché? Continuiamo a leggere. Le levatrici risposero al faraone: perché le donne ebree non sono come le egiziane, ma sono vigorose, e prima che la levatrice arrivi da loro hanno già partorito. Or Dio fece del bene a quelle levatrici, e il popolo moltiplicò e divenne straordinariamente forte. Al versetto 17 dice: ma le levatrici ebbero timore di Dio. Certe volte noi non abbiamo bisogno di sentire la voce di Dio, perché già la dovremmo conoscere dentro di noi, scolpita col martello, col fuoco, impressa col fuoco. Il timore di Dio in noi dovrebbe essere qualcosa di fisso, per cui ci fa distinguere la voce del diavolo e ce la fa rinnegare.
Le levatrici hanno fatto questo. Loro non hanno sentito Dio che gli hanno detto guai a voi se fate una cosa di questo genere. Hanno riconosciuto il diavolo nella voce del faraone e hanno detto no, io ho timore di Dio. Amen. Quindi è vero che Dio ci parla abbondantemente, sempre, in ogni momento. Ma se noi conosciamo Dio, noi conosciamo anche il timore di Dio, che non è avere paura di Dio. Non è quello. Se le levatrici avessero fatto quello che avesse detto il faraone, la loro vita non sarebbe stata bella. Come dice Geremia, avrebbero attirato su di loro la maledizione. Avrebbero attirato su di loro il diavolo, perché Dio non fa il male. Quando c'è male nella nostra vita è perché siamo noi che abbiamo aperto delle brecce, ma noi abbiamo anche la capacità nel nome di Gesù di chiudere quelle brecce. Va bene? Dio non vuole che le brecce restino aperte. Dio farà di tutto per chiudere quelle brecce, soprattutto perché ha mandato Gesù per chiudere quelle brecce. Quindi il nostro compito è chiudere le brecce e nello stesso tempo fare nostra la parola di Dio e il timore di Dio nella nostra vita. Le levatrici hanno avuto una grande benedizione. Guardate l'ultimo versetto, il versetto 21, dice così, perché quelle levatrici temevano Dio, egli diede loro famiglie improprio è aggiunto per farci capire il senso, ma evidentemente quelle levatrici mancavano di qualche cosa, mancavano della famiglia, mancavano dell'amore familiare e Dio ha provveduto loro la famiglia. Oh, che cosa c'è nella tua vita che manca? Che cosa vuoi nella tua vita? Impara ad ascoltare la voce di Dio e ad avere timore della voce di Dio. Che ripeto, non è avere paura, va bene? Il timore di Carmelo, quello sì che è avere paura. Va bene, ma il timore di Dio non è avere paura, perché quando Dio ci guarda sempre con gli occhi di padre, sempre con gli occhi amorevoli, ci guarda come figli sempre. Questo non ce lo dobbiamo scordare mai. Se qualche cosa nella nostra vita non va bene o va in maniera come non dovrebbe andare, è perché il nostro cuore deve essere allenato, la nostra vita deve essere abituata, il nostro pensiero deve essere concentrato in Cristo. Avete mai visto un bambino a cui voi gli date tutte le caramelle che vuole? Arrivato a un certo punto nella sua vita non sarà neanche più riconoscente. Sarà una cosa dovuta, non sarà più riconoscente, non riconoscerà più chi dà le caramelle come qualcuno che è affettuoso nei suoi confronti, ma come qualcuno che glielo deve. L'altra volta abbiamo detto che un brano che dice ricordati, perché noi dobbiamo ricordare sempre. E mentre il pastore Marinetta parlava dell'onore, io sorridevo dentro di me perché io gli ho trasmesso questo pensiero. Io pensavo proprio a questo, all'onore. E vedete, come già vi ha accennato lei, il comandamento dice onore il padre e la madre. E spesso anche noi sbagliamo le parole, le tramutiamo in qualcosa che nella realtà non sono. Quindi qualcuno può dire al figlio, ci dice ma guarda che il comandamento dice onora il padre e la madre. Ma che significa? Per un genitore onora il padre e la madre, sapete che significa? Servimi, accudiscimi, cucinami, stirami. No? Questo è l'onore che un padre pretende dal figlio, ma quello non è onore, quello è servizio. L'onore è diverso, perché l'onore, se per questo a Dio va la lode, la gloria e l'onore. Ma il comandamento ci dice onora il padre e la madre, non dice loda il padre e la madre, o glorifica il padre e la madre. Amen. Questa è l'unica cosa, l'onore, che va sia a Dio sia ai genitori. L'onore è invece non disonorare, cioè il mio comportamento, quando le persone vedono me, devono dire Misa, padre buona ce la insegna l'educazione. Questo è onorare. Quando le persone vedono Carmelo o vedono te, devono pensare a tuo padre o a tua madre e devono dire hanno fatto un buon lavoro. Questo è onorare il padre e la madre. Amen. Quando le persone vedono me devono dire veramente il Signore è su di lui. Quando noi ci ammazziamo e vi diciamo fate tutto quello che il Signore
vi ordina di fare il comandamento, non è una cosa me la sento, Signore, non me la sento. È una lamentela inutile, non me la sento, non lo voglio sentire. Quando il Signore ci ordina e ci comanda di amare il prossimo e di amare i nemici, non è una cosa, Signore, ma quello mi ha fatto tanto male, neanche per sogno. No, il comandamento è un comandamento, va eseguito. Tra i Marines funziona così: quando il capitano dice al soldato vai e spara, no, perché quello che spara a me mi ammazza. Che fesso. E intanto sì, lo deve fare, è un comando, è un ordine. Addirittura in guerra si rischia la pena capitale, quindi o muori là, perlomeno muori con onore. No, onora la tua patria, perlomeno. Comunque, quando noi ci ammazziamo e vi diciamo le cose, noi le diciamo per il vostro bene, perché nell'ascoltare la voce di Dio il guadagno non è solo nostro della Chiesa, è vostro. Il primo guadagno è vostro. Le levatrici hanno guardato sì al popolo di Dio, hanno avuto timore di Dio, ma loro sapevano che Dio era più potente del faraone e loro hanno guadagnato nella loro vita. È vero che il popolo si è moltiplicato, Dio ha benedetto il popolo per mezzo delle levatrici, ma allo stesso tempo ha benedetto le levatrici per il loro timore. Guardate due donne, di la persona accanto a te, due donne con due nomi complicati, che non si possono pronunciare, hanno cambiato le sorti di Israele in quel giorno. Amen. Tante donne potete fare meraviglie. L'ubbidienza, prima di tutto, sappiate che non è una legge fuori dal nostro cuore, è una legge dentro il nostro cuore. Dio l'ha impressa su di noi con un nome solo, Gesù. Amen. Quindi se noi amiamo Cristo e sappiamo che Cristo è in noi, quell'amore già è spontaneo e ci fa fare le cose di Cristo. Viene naturale. Amen. Io sto concludendo, mentre il coro si può avvicinare, e vi voglio incoraggiare ancora. Le levatrici ebbero timore di Dio e non fecero come il re d'Egitto aveva loro comandato. Vedete che Dio comanda amore nella nostra vita, il diavolo comanda morte. Tutto quello che è morte non viene da Dio, tutto quello che è divisione, tutto quello che è disperazione, Dio non vuole questo nella nostra vita. E se per caso c'è questo nella nostra vita, vuol dire che in noi c'è qualcosa che dobbiamo correggere. Non è grave. Attenzione, non è grave. Perché se Dio, come ho detto poc'anzi, ha iniziato un'opera a noi, la porterà a compimento. Il fatto di essere buoni adoratori, buoni ascoltatori della voce di Dio, questo garantisce una buona vita in questo mondo, una buona testimonianza in questo mondo, una buona riuscita di tutto quello che noi facciamo. Dipende, se certe volte ci secca farlo per la Chiesa, ci secca farlo per la sorella, ci secca farlo per il marito, per la moglie, perché la lagnosia certe volte ci acchiana a cancapo le spalle a tutte e siamo pericolosi tutti. Però facciamolo per noi stessi. Facciamolo per noi stessi. Se vuoi essere benedetta nella tua vita, allora ascolta l'amore di Dio che vuole entrare nella tua vita. Vedete, Geremia è un personaggio, è un profeta molto particolare. Nella sua vita non ha predicato niente di buono, anzi ha proclamato distruzione, ha proclamato invasione, deportazione, tutte cose che poi alla fine si sono rivelate vere, si sono avverate, ma perché il re era un po' così, più che traballante era pieno di sé, voleva gente che gli dicevano le cose come il suo cuore desiderava e non come il cuore di Dio desiderava, come Geremia desiderava. Però nonostante tutto Dio lo ha amato. Dice, ma come l'ha amato? Dove si manifesta quest'amore? Perché la sua promessa, che era quella su Davide, a Davide aveva detto: da te uscirà il Salvatore. Se moriva Sedechia sarebbe finita la stirpe reale.
Dio ha amato il suo popolo perché da quella promessa, tutta la discendenza, da quella discendenza reale doveva venire fuori il Salvatore, che è Gesù Cristo. Comunque Dio ha avuto ancora un occhio di riguardo per il suo popolo, ha avuto un occhio di riguardo per noi. Non ha permesso che il diavolo spezzasse quella promessa, quella catena di discendenza divina. Gesù è nato lo stesso ed è venuto per noi, per salvarci e per salvare il suo popolo. Amen. Comunque Dio ha guardato al suo popolo e la sua ribellione è stata pagata e strapagata col sangue, non solo nei secoli, nei millenni. Però grazie alla loro ribellione noi abbiamo il Salvatore. Noi abbiamo ricevuto Gesù nella nostra vita. Non facciamoci scappare questa occasione. Amen. Signore, noi vogliamo ringraziarti. Vogliamo essere, Signore, come queste due levatrici. Shifra e Puah. Signore eterno, nel nome di Gesù, metti in noi il timore. Metti in noi, Signore, il giusto tuo timore, Signore. Quando ti guardiamo, Signore, vogliamo essere travolti dalla tua gloria. Quando ascoltiamo la tua voce, Signore, vogliamo essere travolti dal tuo amore. Signore, perché la tua voce non è una voce di distruzione, ma una voce di edificazione. Sempre quando parli tu, la tua voce è edificazione. Nella tradizione ebraica, Dio ha creato il mondo cantando. Signore, questo noi vogliamo, che sia la tua voce in noi, una musica, un canto che ci sollevi da ogni pena, da ogni angoscia, ma che nello stesso tempo sia chiara, Signore, limpida. Dacci, Signore, la capacità di mettere in pratica la tua parola. Dacci la capacità, Signore, di ascoltare quello che tu hai da dire alla nostra vita. Noi vogliamo avere una visione di noi stessi davanti a te, una visione della nostra vita davanti a te. Vogliamo essere mandati, Signore, per la tua gloria, per la manifestazione della tua gloria. Oh Signore eterno, nel nome di Gesù. Il faraone ci parla ogni giorno, ogni momento, e qualche volta è anche più facile sentire la sua voce che la tua voce, Signore, a secondo come siamo nello stato d'animo. Ti preghiamo, Signore, di darci discernimento in questo, e soprattutto, Signore, un discernimento che viene dal timore di Dio. Metti in noi questo dono, Signore, il timore di Dio. Come hai fatto scendere lo Spirito Santo su Gesù, fallo scendere anche su di noi. Dacci, Signore, questo timore santo, perché noi vogliamo scacciare il nemico e la sua voce. Noi vogliamo annientare le sue parole nella nostra vita. Noi non vogliamo dare retta a nessuna delle sue bugie. Noi, Signore, vogliamo mettere avanti la tua parola, la tua potenza, la tua gloria, Signore, per il tuo regno, Signore. E sappiamo che da questo regno, per la nostra vita, non può esserci solo che benedizione e abbondanza di grazia. Grazie, Gesù. Benedicici, Signore, in questo. Apri le nostre orecchie alla tua parola e fa, Signore, che le nostre membra siano a disposizione della tua parola, nel nome di Gesù, perché di quello che noi abbiamo goduto vogliamo che godano anche gli altri. Amen. Signore, noi vogliamo che l'abbondanza non sia solo nella nostra vita, ma nella vita di coloro che noi salveremo. Come hanno fatto le levatrici, hanno salvato i bambini, hanno benedetto quel popolo. Signore, ti preghiamo, Signore, noi vogliamo salvare il tuo popolo. Noi vogliamo salvare il tuo popolo, non vogliamo dare retta al nemico, Signore. Vogliamo, Signore, anzi cacciare ogni faraone che ci sta accanto, ogni faraone, Signore, che vuole la gloria e la vuole togliere a te, Signore. Noi vogliamo cacciare via ogni demone, Signore, che vorrebbe rubare la tua gloria. Nel nome di Gesù Cristo, Signore, noi veniamo davanti a te e cacciamo via ogni faraone, nel nome di Gesù, affinché ogni faraone si pieghi davanti a te, Signore. La tua gloria noi non la vogliamo dare a nessuno. Nel nome di Gesù, Signore, nel nome di Gesù non vogliamo fare la fine degli israeliti deportati, Signore. Noi vogliamo fare la vita di queste due donne, Signore, speciali, fantastiche, Signore, che hanno avuto timore di te. Grazie, Signore. Vogliamo, Signore, venire alla tua presenza. Il diavolo ci
ci vuole sempre ingannare, Signore. Noi vogliamo venire davanti a te, vogliamo mettere a tacere la tua voce. Signore, vieni in soccorso alle nostre necessità. Abbiamo bisogno, Signore, di guarigione, di una casa, di un lavoro. Abbiamo bisogno di stabilità nella nostra vita. Signore, però noi sappiamo che tutte queste cose sono niente al tuo cospetto, sono niente se non abbiamo te. Quindi, Signore, noi vogliamo che tu sia il fondamento della nostra vita, il fondamento del nostro lavoro, il fondamento della nostra casa, il fondamento della nostra guarigione, il fondamento, Signore, della nostra liberazione. Su ogni cosa, Signore, noi vogliamo mettere te come fondamento nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù Cristo. Grazie, Signore eterno, benedetto e santo. Sei degno, Signore, di lode, di gloria e di onore, potente in eterno. Noi ti lodiamo, Signore, santo, santo, santo. Sei degno, Signore, di lode, di gloria e di onore. Apriamo la bocca e lodiamo il Signore, santo, santo, santo. Tu sei degno di lode, Signore, di gloria e di onore. A te la potenza, Signore, a te la gloria, Signore, a te l'onore. Nessuno è come te, Signore. Osanna all'Altissimo, al Re dei Re, al Signore dei Signori, al Santo, al Glorioso. Osanna al tuo santo nome, osanna al tuo santo nome. Da chi andremo, Signore? Solo tu hai parole di vita, Signore eterno. Oh shalarayasnai sera kerai. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, gloria a te, Signore. Alleluia, gloria al tuo santo nome, Signore. Alleluia all'eterno. Gloria, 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 gloria a te, Signore Salvatore, Dio mio, Dio e Dio nostro. Sarayasnai sarayasnai.